Oggi ci siamo superati, nascondino su Gmod in una mappa gigantesca tutta sopra i tetti E' un qualcosa di incredibile, sarà quasi impossibile trovarci Ehi Steph! Dimmi Fere! Mi vedi? Mi vedi sui tetti? Sì Fere ti vedo e quindi? Mi vedi sui tetti? Non lo so mi volevo far notare basta Ok Fere ma io sto presentando la mappa scusa un attimo Ehm per far vedere quanto è bella, quanto si può stare sui tetti, tutto il parkour che dovremmo fare Quindi era giusto inquadrarmi Ciao Steph salutami! Hai rovinato tutto Fere! E ragazzi come va? Io sono Fere Niki E io sono Steph e che siete chiamati Gmod E torniamo con un nuovissimo episodio del nascondino Questa volta in dei palazzi altissimi Quindi dovremmo nasconderci tra i tetti Allora secondo me è un po' troppo grande come mappa Io ve lo dico, secondo me è un po' troppo Allora secondo me neanche più di tanto perché sembra grande però se noti tutti quei palazzi lì non ci puoi andare No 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 Fere Fere l'ho esplorata un po' prima di sceglierla Dici dici È grande Sarà un nascondino estremo Molto difficile ma la mappa è talmente bella che non potevamo non farla Cerchiamo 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 Fere Niki C'è bisogno di cantare come di volta Certo Fere Voglio un indizio e te ne ho dato tanti No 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 al massimo nei prossimi round adesso te lo fai anche tu un round in cui cerchi Nooo Senza indizi Senza niente Ma guarda Mi faccio aspettare tre minuti mentre ti nascondevi Non è vero Mi sono nascosta guarda in zero secondi perché l'avevo già visto Buongiorno ma qua ho visto qualcosa? No ok ma sono sognato Mi hai confuso con uno scatolone di rifiuti Inizia a sognare a Fere Niki Allora Mi hai confuso con dei rifiuti Questa porta si apre? Uh buongiorno Fere Niki Sta impazzendo Come stai oggi? Sta totalmente impazzendo Non sono lì dai Non sono lì Eh l'ho notato Fere non ce l'ha bisogno Mi piaccia Ma c'è anche una piscina Ma c'è anche una piscina Ma che bello Perché sei entrato proprio in piscina? Cioè chi è che entra nella piscina? Chi è che entra nella piscina? Allora Fere Nell'ultimo nascondino Che era anche su Ti sei nascosta dentro lo yacht Nell'idromassaggio Quindi è ovvio che a quel punto Eh non mi avevi trovato Non mi dovevo nascondere Non mi avevi trovato Eh ma non è che lo puoi riciclare Ti viene una buona idea una volta No però E la ricicli per un mese Sì sì vai Questa volta ti do il permesso di iniziare Non ho più pietà per gli staff imbroglioni Non ho imbrogliato Sei tu che ti nascondi male Però mi piace chiamarti imbroglione lo stesso Ok Allora Consolini Non riesco a farmi vedere Però Ok ma ti prendo questa stanza Ok Ok qua Io mi metto qui Quindi teoricamente Ok Perfetto Cosa stai dicendo? È il linguaggio consolino Cosa stai dicendo? Nasconsolino No non ha senso Perché ci si deve nascondere fuori Meglio le piscine Ci si deve nascondere fuori Lo decido io dove mi nascondo Ok Allora qui c'è un bagno Magari hai deciso di andare in un bagno Sicuramente L'appartamento è? Perché è pieno di fumo? Non lo so Fere Anche io vedo del fumo però Quindi magari siamo Ti sei nascosta? Sì più o meno Più o meno Vai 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 Tranquillo Ok Niente interni Quindi da ora in poi Facciamo un po' all'aperto No vabbè io per ora sono all'aperto Secondo me sei nella zona tuta verde Dici? Perché Si sta muovendo Si è mossa appena l'ho detto Si è mossa appena l'ho detto Non è vero ma sei ubriaco Avete sentito la tastiera? Sono ferma e immobile Allora Sto solo muovendo il mouse Per capire se tu arrivi da qualche parte Allora Fere esci fuori dai Sono qui Ormai Puoi già uscire Non ha senso perdere tempo Ma dove? Nella zona super verde Questa questa Fere E quindi dove che sarei io? Quella Dove? Quella lì Dove? Eh vai Non so come venire Fere Però sei quella No Sì Fere ti vedo Vedi Non so neanche io come ci sono Sono caduta da qui Non sapevo più dove andare Fere dove vuoi scappare Allora Allora Come si va via da qui? Fere Scappo da qui Scappo Era dell'inseguimento Funziona anche scappare Quindi scappo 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 Vieni bello Prima o poi cade da sola Secondo me Prima o poi cade da sola Ma dove stai andando? Ma no dai mi sono incastrata Addio Addio No Fere Addio Addio Perché ti leggi pure tu Fere Dimmi Ti do un indizio Ok Oggi sei poco in forma Allora Sono nascosto Nel verde Ok Quindi sono nascosto Tra delle piante In un posto dove c'è molto verde Eccetera eccetera Ok E' un ottimo indizio Perché secondo me C'è parecchio verde nella mappa Ma non troppo Quindi No secondo me ce n'è parecchio Se conti anche i vasettini Sopra i tetti Ce n'è tanto Mamma mia Sempre all'aumentare Sei bravo Dall'indizio Vedo l'indizio della vita E questa si lamenta lo stesso Secondo me ti sei messo Tipo dentro un cespuglio Accovacciato Quindi io sto camminando Anche dentro tutti i cespugli Per capire Se riesco a prenderti Ok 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 Va bene va bene va bene Mi piace la tua teoria dei cespugli Però per ora non ti ho mai vista Quindi non sta funzionando molto bene Diciamo così Mi spiace Nuovo indizio E questo è davvero importante Non lo so Ho visitato tutte le parti C'è una specie di costruzione Che è tipo chiusa Ma aperta al centro A forma rettangolare Ok Ce l'hai presente? E' molto in un lato della mappa Ed è come se fosse un po' chiusa Ma anche aperta Ed è comunque vicino A dove c'è il posto Dove ti ho trovato Nel round precedente a questo Forse qua Forse qua Allora Sei qui in zona Ti stai muovendo Che c'è? Ti stai muovendo Quindi sei in zona Allora Questa è una zona verde No in realtà Non è che mi stavo muovendo È che per parlarti Non ero più abbassato Quindi Dannazione Ma dai Niente che ti avevo visto Ma come ti calpesto Ma ti sembrava Ti sembrava un bel nascondiglio Signorita Perché Da fastidio a moi Perché sei ridicolo Dovevi nascondiglio Dovevi nasconderti bene Devi fare il pistacchio Sottoterra No Non era sottoterra Ero soltanto dentro il cefuglio Mi sono assicurato Di non essere sotto la terra Vabbè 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 Dimmi Pretendo un indizio Dai Di già Tu ogni volta me li dai Dopo che almeno un minutino Giro in tonne Quello del verde Te l'ho dato Che mancava un 3 minuti e 30 Come adesso Allora Sono in un posto non verde Sei seria Tu mi hai detto un indizio E io te l'ho dato Sì ma il mio era molto più specifico Vabbè Se levi tutte le zone verdi Ti resta tutto il resto Non è che Non è che così tanto Scusa Vabbè Vabbè Me ne ricorderò Diciamo che escludi tante zone Sì sì Certo Da qui non vedo il cielo Da qui non vedi il cielo E non è però una casa Quindi non sono in un posto interno Perfetto Perfetto Grazie Grazie Fere Grazie Fere Bravo Mustaccio Andiamo nel parkour Ancora con Mustaccio Signorita Arriva il Mustaccio Per eliminarti quell'accidente di skin La devi smettere La devi smettere La amano tutti i consolini Non è vero È la più bella Piace solo a te Piace solo a te Ma quando mai Allora dove stai andando Mustaccio qua Fere Perché tu sei qui Allora vediamo dove vai Non vedo il cielo Non c'è verde Che dove vuoi che sia È proprio qua Magari non è quello E poi tu hai una fissa Con il sottoscala Non so bene perché Ma non è vero Ma tu ti metti sempre Una volta mi sono nascosta Sotto le scale Sotto una scala Quindi dov'è che avrei una fissa Ma dove Ma dove È proprio la tua carta Più comune È vero Le mie sono le piscine E l'acqua Guarda quello sì No Vabbè due volte Guarda secondo me Mi vedo Dai non è giusto Allora ho pensato Vedi che ha lo stesso colore Dei miei vestiti Ho detto Se mi metto in fondo Allora non mi vedo Sì sì Come vedere Io Non mi vedo Non mi vedo neanche da qui Dal tuo monitor Come hai fatto a vedermi Sai ci sono persone Che hanno anche gli occhi Dove mi posso nascondere Non ho più idee Cioè è pieno di zoo Ah Che c'è Sei una comica vivente Dai muoviti Non voglio cadere Ah Volevo vederti spiaccicato Quindi sì Mi sono girata Per vederti spiaccicato Fere Come hai fatto a cadere Dovevo andare su un posto Un po' complicato Come hai fatto Scusa Fere Meno male che dici scusa Guarda Meno male Ti puoi ammazzare Così ritocca a me Ok vai Grazie Vai Secondo tentativo Dai Oh yes Vedo Cosa fare Ti vedo Davvero Guarda in alto Dove Mi vedi sul tetto Davvero Dietro di te Mi vedi adesso Cioè io sono nata qui E ti vedo Yes Stare lì Tutto felice Vabbè Vabbè Non converso Però Conta sfigaccio Era il nascondiglio Più bello del giorno Ti sembra che devo Dove sei finito Aspetta Non c'è la mappa Ti prego Cadi Allora Ti ho preso No mi sono suicidato Non penso di averti preso Però dai Sono in alto Ma non troppo In alto Ma non troppo Cioè non dico i posti Che dall'alto Ti fanno vedere Tutta la mappa Ok Ok Però neanche diciamo Al piano normale Di tutti i tetti E vedi il cielo O non lo vedi Eh troppo Troppo Ti ho provato Mi dispiace Però ti ho già detto Un indizio molto importante Ok Che secondo me Mentre giri Poi capirai anche Quindi è davvero Davvero un bell'indizio Ok Va bene Va bene Dai Mi tengo l'indizio Che mi hai dato E per ora ti cerco Fere Fere Ti sto cercando Dove sei? Ah boh Non so neanche dove Ehm No Ok Eh non mi so Rientare bene Lo sai che io Non riesco a rientarmi bene Quindi anche se ci fosse un passata Non me lo ricordo Quindi Ok ok Ho capito Ho capito Non è semplice È difficile trovarti stavolta E non saprei proprio Dove andare Non L'indizio tuo era buono Ok Però Non abbastanza Cioè tipo sto controllando qua Che è alto Ma non troppo Ma non ci sei Anche perché ti eri già nascosta qua Esatto Non l'avresti mai riutilizzato No però è giusto L'indizio alto Ma non troppo Ok Cioè non so cos'altro dirti Alla fine Non è una zona difficile Da vedere Continua a cercare Ma io prima o poi Ti troverò Lo spero C'è una porta anche qua Però non si apre Non si aprono tutte Quindi non ci sperare Peccato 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 Ma dov'è Fere? Non l'avevo proprio Stai barando Perché mi hai detto Che mi hai visto dall'inizio Non dall'inizio Dopo tipo Trenta secondi Com'è possibile? E ho fatto finta Per tutto il tempo Facendo finta di non averti visto Com'è possibile? Non lo so Fere Oggi sono in forma Che te devo dire? Mi vuoi fare una colpa Anche quando sono in forma? Sì Diventa cieco Toglimi gli occhiali E magari vinci un nascondino Eh dovresti Esatto Toglierti gli occhiali Così non vedi Che tanto più o meno È la stessa cosa Quindi uffa Scusi signore Sì? Non è che per caso Ho visto Goku? No mi piace Sa come io avrei una battaglia Da combattere E quindi sì Sono molto indafforato qua So che lei stava Cercando una certa fere Sì? Quindi non so bene cosa sta facendo Ma non è che mi potrebbe aiutare Allora facciamo così Signor Vegeta Ok Dato che lei può volare E io no Perché purtroppo Sono solo No non posso volare Non può? Non ho i miei poteri Su questa terra Quindi non riesco a volare Mica è Superman eh Esatto Allora Ma io vengo da un altro pianeta Vabbè Dicevo Facciamo così Lei si mette a cercare Feriniki Io mi metto a cercare Goku E poi ci ritroviamo Ok Va bene Ci sto Arrivederci Arrivederci Sai una cosa Mi dica Non c'è bisogno Se le vada Perché ho già trovato Feriniki Vieni qua Io non sono Feriniki Sono Vegeta E devo combattere con Goku Non può distruggere la mia battaglia Allora fai una voce decente allora Devo fare la battaglia Non so fare altri Mi dispiace Quella è quella che hai fatto su Roblox E lo so Ho sbagliato la strada Feriniki Dove sei? Vado mio Non interrompa Ma quanto corre Sono Vegeta Eh ho allenato molto le gambe Ma com'è Ho capito perché non voli più Perché vai più veloce correndo Esatto Feriniki Dove stai andando? Sono bello Da Sei caduto? Sei caduto? Direi che ci possiamo fermare così Perché questo video Secondo me Questa mappa È bellissima Quindi Commento e sondaggio Per farci sapere Se la volete rivedere Sia per Iden Seek Sia per Ghesu Anche se credo che in Ghesu Forse si suicidano Quindi meglio di no Propante Potrebbe essere interessante Iden Seek Ma in compagnia di Espy e Luca Dato che essendo così grande Sarebbe interessante Insomma Si può fare tanta roba Perché è davvero gigante E super fantastica Quindi Ci fermiamo così Fateci sapere col sondaggino Con i commenti Lasciate tanti like Se ci vediamo domani Ragazzi Lasciateci un like Questa è la prima volta Che avete visto il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao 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 ciao